Ecco il frocio che sta uscì Con l'agilità di un ghepardo Vi enfozzi? Fammi vedere la padella tattica dietro Aspetta, tartaruga ninja Attenzione, ho giubbotton di proiettile eh Bella Rugginito Almeno siamo sicuri di morire La prima cosa che fa è di caretta Hai sorriso anche la polla E che cazzo Stai a pensare Il libro Sembra un personaggio del libro Che sta leggendo E direi che questo è l'inizio del viaggio Questa è la casa L'inizio A me già fa male la schiena calcola Già mi fa male la schiena Cosa non pesa tipo 23 kg E che questo cammina tipo gobbo c'è? Sì, anch'io un po' Io come arriviamo subito La cazzo da te Questa cosa dovrebbe poggiare sul coco Ma che cazzo dicono? Non poggia niente Se non è quello del decadolo Se non è quello del decadolo Se non è quello del decadolo Stai un attimo confuso Guarda, fai vedere Quella coperta della nonna verde E quella specie di terroraziole sopra la testa Vabbè Beh Al prossimo stop and go Aggiornamento Già scoperta in gocina calcola